Buongiorno, sono il dottor Andrea Iob, medico del Dipartimento di Prevenzione dell'azienda sanitaria 3 Alto Friuli e tra l'altro sono responsabile dell'organizzazione dei servizi di vaccinazione nel territorio dell'Alto Friuli. Parlando di vaccini, non bisogna dimenticare che essi sono stati definiti la più importante scoperta scientifica del XX secolo. Infatti ogni anno nel mondo i vaccini salvano la vita a circa 5 milioni di bambini e hanno abbattuto la mortalità infantile in tutti i luoghi dove sono state attuate delle ottime campagne vaccinali. I vaccini disponibili in Italia sono parecchi, solo alcuni di questi sono raccomandati per tutti i bambini, sono elencati in questa diapositiva, sono i vaccini contro la polio, la difterite, il tetano, la pertosse, l'epatite B e l'Haemophilus influenzae. E inoltre viene da qualche anno raccomandato anche il vaccino contro il pneumococco a 13 valente e poi nel secondo anno di vita vengono somministrati i vaccini contro morbillo, orecchioni, rosolia e meningococco C e varicella. Perché vengono raccomandati e somministrati solo questi vaccini fra tutti quelli disponibili? Evidentemente c'è un piano mondiale di prevenzione che è finalizzato alla eliminazione delle più importanti malattie infettive che insistono nel mondo. Ci sono degli obiettivi che l'Organizzazione Mondiale della Sanità ha raccomandato per la regione europea e sono rappresentati in questa diapositiva. Il primo obiettivo è già stato raggiunto da 10 anni, cioè l'eliminazione della polio. Gli altri obiettivi sono in corso di realizzazione, cioè l'eliminazione della difterite, del tetano neonatale, la riduzione al minimo dei casi di pertosse, di epatite B, di morbillo, di orecchioni e di rosolia congenita, nonché anche di meningite da Haemophilus influenzae. Due sono i vaccini che somministriamo ai bambini nel primo anno di vita per 3 somministrazioni consecutive. Il vaccino esavalente, che come si vede da questa diapositiva protegge da 6 malattie importantissime: la polio, la difterite, il tetano neonatale, la pertosse, l'epatite B e le meningiti da Haemophilus influenzae. E in aggiunta viene somministrato anche il vaccino contro il pneumococco, che è un germe che è molto pericoloso se colpisce i bambini nel primo anno di vita, determinando meningiti, polmoniti o malattie invasive. L'adesione alle vaccinazioni nella nostra regione, particolarmente in Alto Friuli, è molto alta e soddisfacente, supera abbondantemente il 95% dei bambini. Le vaccinazioni sono sicure, possono essere registrati alcuni effetti collaterali di breve durata e sicuramente temporanei, tra cui i più frequenti sono la febbre, un po' di irritabilità o di sonnolenza nel bambino, un po' di pianto, qualche reazione locale, un caso su 10 può formarsi un nodulino nella sede di inoculo. Molto rare le reazioni allergiche ai vaccini, perché in questa età della vita le allergie non sono ancora comparse. Nel secondo anno di vita invece le vaccinazioni raccomandate che vengono somministrate ai bambini sono quelle verso i virus del morbillo, degli orecchioni, della rosolia congenita e tra breve anche per la varicella. Queste sono malattie che possono dare complicanze anche molto gravi nei bambini, possono complicarsi con encefaliti, con meningiti, il morbillo può portare anche a sordità, gli orecchioni possono dare anche pancreatiti e insorgenza di diabete, la rosolia congenita è una gravissima malformazione del neonato quando la rosolia colpisce la donna nel primo trimestre di gravidanza. Questo vaccino ha qualche effetto collaterale lieve e passeggero diverso rispetto al vaccino contro l'esavalente e contro il pneumococco. Si tratta di reazioni che possono insorgere dopo una settimana circa dalla inoculazione e consistono sostanzialmente in qualche rialzo febbrile oppure comparsa di qualche eruzione cutanea, qualche macchiolina che può sembrare un piccolo morbillo o una piccola rosolia. E a differenza delle vaccinazioni del primo anno di vita, nel secondo anno di vita l'adesione alle vaccinazioni è un po' inferiore, comunque si attesta a livello regionale attorno al 90%. In maniera abbastanza inspiegabile in Carnia, nella nostra azienda sanitaria, la copertura vaccinale è molto bassa, la più bassa di tutta la regione, e questo in modo veramente inspiegabile, incredibile, considerata la rilevanza e l'importanza di questo tipo di protezione nei bambini più piccoli.
Per raggiungere questi risultati, che sono senz'altro soddisfacenti e che hanno contribuito a eliminare questi germi nel territorio regionale, in particolare dell'Alto Friuli, gli ambulatori vaccinali di cui sono responsabile operano con criteri di qualità nell'ambito di un percorso di accreditamento su base regionale che privilegia la sicurezza dei bambini e l'efficacia dei programmi di prevenzione. Infatti i genitori dei nuovi nati vengono invitati a far vaccinare i loro figli con lettera scritta e assieme alla lettera inviamo anche un libretto informativo sui vantaggi della vaccinazione che è stato elaborato da esperti della Direzione regionale della salute. La sicurezza dell'atto vaccinale poi in ambulatorio viene garantita tramite la gestione delle schede individuali informatizzate. Prima della vaccinazione operatori sanitari esperti fanno una ricerca di eventuali controindicazioni alla somministrazione del vaccino, in tal caso se vengono rilevate viene posticipata la fase vaccinale. Inoltre nella struttura ambulatoriale c'è sempre la disponibilità di un medico esperto per eventuali dubbi che potessero avere i genitori. E infine, concludendo, vorrei sfatare alcuni comuni dubbi che vengono posti dai genitori, informando che un dubbio molto comune è quello che secondo cui all'età di 2 mesi i bambini sarebbero troppo piccoli per ricevere le vaccinazioni. E questo non è assolutamente vero, perché i bambini a questa età, anche se sono prematuri, hanno un sistema immunitario che è in grado di rispondere perfettamente ai vaccini e creare gli anticorpi specifici che li difenderanno poi quando scompariranno gli anticorpi materni dalla loro circolazione. I vaccini inoltre non indeboliscono il sistema immunitario del bambino, ma lo stimolano e poi, essendo prodotti molto purificati, sono in grado di creare pochi anticorpi specifici, quelli solo che bastano per proteggere dalla malattia. Per fare un esempio, un raffreddore da virus selvaggio raffreddore equivale a circa 4 vaccinazioni che vengono somministrate, perché il virus selvaggio ha molti più antigeni e stimola molto di più il sistema immunitario. Infine vorrei concludere con un messaggio ai genitori che sembrano restii a far vaccinare i propri bambini. In questa fase storica i vaccini sono un po' vittime del loro successo, perché grazie alle vaccinazioni malattie gravi che in passato hanno causato milioni di decessi e molti casi di disabilità ora sono diventate rare oppure sono state eliminate. E come conseguenza ci si è dimenticati di quanto siano pericolose alcune di queste malattie, ad esempio la poliomielite o la difterite. Poi in altri casi c'è anche una bassa consapevolezza della potenziale gravità di alcune malattie infettive che possono tra l'altro causare delle complicanze serie e lasciare dei postumi invalidanti, come ad esempio nel caso della morbillo o della pertosse. Quindi un invito ai genitori a informarsi meglio sui pericoli a cui si espone il proprio figlio rinunciando o rimandando l'appuntamento vaccinale. Ecco, io vi ringrazio per l'attenzione e vi aspetto in ambulatorio.